Ciao a tutti, oggi voglio farvi vedere come realizzare questa rosa portacandele. È bellissima, può essere utilizzata come regalo, come bomboniera, come centrotavola. Gli usi che se ne possono fare sono svariati. Per questo lavoro vado ad utilizzare un filo rosso in cotone. Io in realtà sono andata a triplicare il mio filo perché non avevo un filo così grande. Se volete triplicare come me il filo, vi metto qui in alto il link dove spiego bene come si fa. E vado ad utilizzare un uncinetto da 3,5 mm. Inizio facendo un anello magico, quindi avvolgo il filo intorno al mio dito facendo una X. Passo con l'uncinetto sotto al primo, aggancio il secondo, lo faccio passare, ruoto, prendo il filo e lo passo all'interno dell'asola. Questo è il mio anello magico. All'interno dell'anello magico vado a fare 6 maglie basse, quindi entro, prendo il filo, ho due asole, chiudo tutte e due le asole insieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stringo l'anello magico. Nel giro 2 vado a fare un giro di aumenti, quindi 2 maglie basse in ogni punto precedentemente lavorato. Entro nel primo punto, faccio una maglia bassa, entro di nuovo nel primo punto e faccio un'altra maglia bassa, 2 maglie basse nel secondo punto, quindi 1, entro nello stesso punto, 2, 2 maglie basse nel terzo punto, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto 2 maglie basse fino alla fine del giro, dovrò avere in totale 12 maglie basse lavorate. Se siete nuovi e volete che io realizzi altri lavori, iscrivetevi, è gratis e aiuterete il mio canale a crescere. Poi cliccate sulla campanella per ricevere ogni lunedì la notifica dei nuovi video che pubblico. Non dimenticate inoltre di lasciare un mi piace, è molto importante per far arrivare i miei video a più persone. Nel giro 3 vado a fare una maglia bassa nel primo punto, segno l'inizio del giro e un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto una maglia bassa e un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, fino alla fine del giro. Proseguiamo con 2 maglie basse e un aumento, quindi entro nel primo punto, faccio una maglia bassa, segno l'inizio del giro, nel secondo punto faccio una maglia bassa, nel punto che segue faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto 2 maglie basse e un aumento fino alla fine del giro. Vado avanti con 3 maglie basse e un aumento, quindi entro nel primo punto, faccio una maglia bassa, segno l'inizio del giro, poi faccio 2, nel secondo faccio la seconda maglia bassa, nel terzo faccio la terza maglia bassa e poi faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, quindi faccio 3 maglie basse, 1, 2, 3, nel punto che segue faccio un aumento,
1, entro nello stesso punto, 2, ripeto 3 maglie basse e un aumento fino alla fine del giro. Proseguiamo con 4 maglie basse e un aumento, quindi 1, segno l'inizio del giro, 2, 3, 4, nel punto che segue faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto 4 maglie basse e un aumento fino alla fine del giro. Proseguo con 5 maglie basse e un aumento, quindi 1, segno l'inizio del giro, 2, 3, 4, 5, nel punto che segue faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto 5 maglie basse e un aumento fino alla fine del giro. Ultimo giro di aumenti, vado a fare 6 maglie basse e un aumento, quindi 1, segno l'inizio del giro, 2, 3, 4, 5, 6, nel punto che segue faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto 6 maglie basse e un aumento fino alla fine del giro. Nel giro che segue inizio con una riduzione, quindi entro nel primo punto, prendo il filo, entro nel punto che segue, prendo il filo, ho 3 asole, chiudo tutte e 3 le asole insieme. Questa è la prima riduzione, segno l'inizio del giro. Ora vado a fare 2 maglie basse, una in ogni punto, quindi 1, 2 e di nuovo faccio una riduzione, entro, prendo il filo, entro, prendo il filo, ho 3 asole, chiudo tutte e 3 le asole insieme. Proseguo con 3 maglie basse, 1, 2, 3 e di nuovo faccio una riduzione, entro, prendo il filo, entro nel punto che segue, prendo il filo, chiudo tutte e 3 le asole insieme. Ancora 2 maglie basse nei prossimi 2 punti, 1, 2 e di nuovo faccio una riduzione, entro, prendo il filo, entro, prendo il filo, ho 3 asole, chiudo tutte e 3 le asole insieme. Ora vado a fare 11 maglie basse, una in ogni punto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e ora nel punto che segue faccio un aumento, quindi 2 maglie basse nello stesso punto, 1, entro nello stesso punto, 2, ora faccio 2 maglie basse nei prossimi 2 punti, 1,
2 e nel punto che segue faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2. Ora vado a fare 3 maglie basse nei prossimi 3 punti, 1, 2, 3 e di nuovo un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, 2 maglie basse nei prossimi 2 punti, 1, 2 e di nuovo un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2. Vado a concludere il giro con 11 maglie basse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nel giro che segue vado a fare 7 maglie basse e un aumento, quindi 1, segno l'inizio del giro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nel punto che segue faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto, 7 maglie basse, un aumento fino alla fine del giro. Ultimo giro vado a fare 8 maglie basse e un aumento, quindi 1, segno l'inizio del giro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nel punto che segue faccio un aumento, 1, entro nello stesso punto, 2, ripeto, 8 maglie basse, un aumento fino alla fine del giro. Terminato il giro faccio una maglia bassissima nel primo punto lavorato, una catenella di sicurezza e taglio il filo, poi lo vado a nascondere all'interno del lavoro. Ora sono andata a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 petali. E ora andiamo a fare la parte verde, praticamente quella che sostiene i petali. Dovete andare a lasciare molto filo e iniziamo facendo un anello magico. Avvolgo il filo intorno al mio dito facendo una X, passo con l'uncinetto sotto al primo, aggancio il secondo, lo faccio passare, ruoto, prendo il filo e lo passo all'interno dell'asola. Questo è il mio anello magico, lo vado un pochino ad allargare. Ora all'interno dell'anello magico vado a fare 13 maglie basse. Scusate, si è stretto, lo allargo un pochino
Dicevamo, ora all'interno dell'anello magico vado a fare 13 maglie basse, quindi entro, prendo il filo, ho 2 asole, chiudo tutte e 2 le asole insieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ora da qui vado a fare 4 catenelle. 1, 2, 3, 4. Queste non rappresentano la mia prima maglia alta, ma solo la mia altezza. Poi giro il lavoro, getto 2 volte, 1, 2, perché andrò a fare una maglia altissima, vado a saltare le 4 catenelle, 1, 2, 3, 4, quindi vado ad entrare qui e faccio una maglia altissima. Ora vado a fare un aumento di maglie altissime in ogni punto, quindi getto 2 volte, entro, faccio una maglia altissima, getto 2 volte, entro e faccio la seconda maglia altissima. Un aumento di maglie altissime in ogni punto, quindi proseguo. 1, entro nello stesso punto, 2, proseguo con un aumento di maglie altissime fino alla fine delle catenelle. Terminato tutto il giro andiamo a contare insieme quante maglie altissime devo avere. Sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Quindi 25 maglie altissime. Ora faccio una catenella, giro il lavoro, salto il primo punto, naturalmente inizio con 3 maglie basse, una in ogni punto. 1, 2, 3. Da qui vado a fare 7 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ora non entro nel primo, entro nel secondo punto e faccio 6 maglie bassissime, una in ogni punto, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ora vado a fare 5 maglie basse, una in ogni punto. 1, 2, 3, 4, 5. Di nuovo 7 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Non entro nel primo, entro nel secondo punto e vado a fare 6 maglie bassissime, una in ogni punto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di nuovo 5 maglie basse. 1, 2, 3, 4, 5, 7 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6 maglie bassissime, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e di nuovo 5 maglie basse, 1, 2, 3, 4, 5, 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 maglie bassissime, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 maglie basse, 1, 2, 3, 4, 5, 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 maglie bassissime, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e concludo con 2 maglie basse, una in ogni punto. 1, 2. Andiamo a contare insieme. Sono 1, 2, 3, 4, 5. Ora giro direttamente il lavoro senza fare nessuna catenella. Getto 2 volte, 1, 2. Vado a entrare nel primo punto, quindi qui alla base, e faccio una maglia altissima. Prendo solo un filo, questo. Chiudo 2, chiudo 2 e chiudo 2. Vado a fare 2 maglie alte nei prossimi 2 punti. 1, entro nel punto che segue, 2, una maglia mezza alta e 2 maglie basse, 1, 2, quindi sono 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ho completato tutte le maglie bassissime. Da qui faccio 3 catenelle, 1, 2, 3, non entro nel primo, entro nel secondo punto e faccio 2 maglie bassissime, 1, 2. Ora, se non volete sbagliare, potete andare a contare le maglie bassissime. Sono 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quindi parto da qui e inizio con 2 maglie basse. 1, 2. Una maglia mezza alta. 2 maglie alte. 1, 2 e concludo con una maglia altissima qui alla base. Chiudo 2, chiudo 2
e chiudo 2. Salto 1, entro nel secondo e faccio una maglia bassissima. Questo è il primo. Ora di nuovo inizio con, ve ne faccio vedere un altro e poi dopo proseguite da soli fino alla fine. Inizio con una maglia altissima, quindi entro qui alla base e faccio la prima maglia altissima. Chiudo 2, chiudo 2 e chiudo 2. Proseguo con 2 maglie alte nei prossimi 2 punti, quindi qui entro. Aspettate, non ho preso bene i fili. Chiudo 2 e chiudo 2, 1. 2. Ora faccio una maglia mezza alta, 2 maglie basse, 1, 2. Da qui faccio 3 catenelle, 1, 2, 3. 2 maglie bassissime, 1, 2 e poi di nuovo vado a ripetere il procedimento all'inverso, quindi 2 maglie basse, 1, 2, una maglia mezza alta, 2 maglie alte, 1, 2, una maglia altissima. Chiudo 2, chiudo 2 e chiudo 2. Ora salto un punto, entro nel secondo e faccio una maglia bassissima. Da qui ripeto lo stesso procedimento fino alla fine del giro. Quindi ora vado a prendere il bicchiere, credo si chiami calice, non ne sono sicura. Prendo il filo, la colla a caldo e inizio ad incollare. Inizio da qui, metto un punto e incollo. E poi inizio a girarci intorno. Allora, il primo, visto che faccio così, spero che si riesca a vedere, spero che riesco a farvelo vedere bene, e poi inizio a girare. Ora voi non lo vedete, ma praticamente qui va un pochino a imbuto ad allargare, quindi inizialmente dovremo mettere più punti di colla, dopo invece posso andare a girare un po' più volte senza metterla troppe volte.
vado a prendere il bicchiere e inizio ad incollarli. Ne incollo prima 4, quindi 1, 2, 3 e 4, così, e poi incollo gli altri 4. Quindi con la colla a caldo li vado ad incollare. Mi raccomando, il primo giro incollatelo più verso l'alto e il secondo giro più verso il basso, così. Devono rimanere come due cerchi di petali, perché poi li andremo ad arrotolare e resteranno così. Vi faccio vedere mano a mano. Questo è il risultato della rosa tutta incollata. Deve praticamente venire così. Arrotolate un pochino i petali ed ecco qua la rosa. Ora vado a mettere la parte verde che sostiene i petali, quindi apro l'anello magico, vado ad infilarlo qui e lo metto su. Lo sistemo bene e vado a stringere l'anello magico. E vado ad incollare anche questa parte. I fili, questi in eccesso, li vado a tagliare e li vado a mettere all'interno. Quindi semplicemente così. 1, 2 e li vado a mettere sotto. E vado con la colla a caldo a incollare tutto. Per la foglia inizio facendo un cappietto, avvolgo il filo intorno al mio dito facendo una X e incrocio i due fili. Da qui vado ad avviare 10 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Non entro nel primo, entro nel secondo punto e vado a fare nei due punti che seguono 2 maglie bassissime, quindi 1, entro nel punto che segue, 2. Proseguo con una maglia bassa, quindi entro, prendo il filo, chiudo tutte e due le asole insieme. Una maglia mezza alta, chiudo tutte e tre le asole insieme, 3 maglie alte nei prossimi 3 punti, quindi chiudo 2 e chiudo 2, 1, 2, 3. Poi vado a fare una maglia mezza alta, una maglia bassa. Ora da qui faccio 3 catenelle, 1, 2, 3, non entro nel primo, entro nel secondo punto e vado a ripetere lo stesso procedimento all'inverso, quindi 2 maglie bassissime. La prima è sempre un pochino più complicata, 1, 2. Poi vado a lavorare questa parte della catenella. Queste sono le 10 catenelle iniziali. Vado a lavorare da quest'altro lato, quindi vado a fare una maglia bassa,
una maglia mezza alta, 3 maglie alte, 1, 2, 3, una maglia mezza alta, una maglia bassa e 2 maglie bassissime. 1 e 2. La foglia è terminata. Faccio una catenella di sicurezza e taglio. Di queste ne potete fare una o due, decidete voi. Naturalmente il filo lo vado a nascondere all'interno del lavoro. Attaccato tutto, vado a concludere mettendo le foglie sul gambo. Io ho deciso di metterne due, quindi prima le incollo tra di loro. Terminata tutta la rosa, all'interno vado a mettere una candelina. Io uso queste finte. Potete utilizzare qualsiasi candelina. Il tutorial è finito, se volete ci vediamo lunedì prossimo. Ciao!